Fai destra 5, 50, alla casa destra 5 chiude sotto, in sinistra 6 stacca per sinistra 4 sotto, in alla casa destra 5, 50, destra 6, 30, la mura sinistra 5 chiude, molto, 20, destra 6 sotto, 80, sinistra 6, 300, allo stop, bivio in destra 4, sotto, occhio il buco all'interno 150, destra 6, 50, sinistra 6, 50, destra 5 sotto, 80, destra 6, stacca 30, bivio in sinistra 4 diventa 5, 20, inversione destra, inversione sinistra inversione destra, 20, sinistra 4, subito destra 5 dentro, bia, ok, 200, bivio sinistra 4, diventa 5 200, bene, sinistra 6, attenzione destra 5, lunga, in destra 5, ancora 50, alla dischia sinistra 5 chiude 4, in destra 6, in sinistra 6, in destra 6, 100, destra 6, 150, attenzione shinkan, entrata a destra, poco prima dei 50 200, attenzione destra 5, chiude sporca, 80, al capitello sinistra 5, chiude molto, 200, sinistra 6, bravissimo, 100, destra 6, 100, e destra 6 stacca per bivio in sinistra 4 300 destra 5 sotto in sinistra 6, 50, attenzione destra 4 diventa 5, sotto 150 alla casa, sinistra 4 in destra 5, lunga, lunga subito sinistra 5, chiude 100 destra 6 stacca 20 abbiglio sinistra 5, lunga chiude 4 sinistra 5 sotto 300 destra 6 30 shinkan entrata a sinistra bravo, aspetta sinistra sinistra 6 150 ancora a sinistra 6 100 alla disca destra 5, chiude molto 30 sinistra 5, chiude 100 100 pivio destra 4 taglia 300 mi raccomando al pivio qua in fondo usa la strada pivio prendi largo destra 5 chiude molto 100 bravissimo fermo di dentro fuori fuori bravo sinistra 6 sinistra 6 in sinistra 6 lunga 200 destra 6 che ha il palo stacca subito sinistra 4 200 destra 6 200 sinistra 6 100 80 e destra 5 chiude molto sotto subito a sinistra 5 taglia dentro 200 destra 6 in sinistra 6 100 alle a casa destra 4 subito a sinistra 5 sotto in sinistra 6 200 stop al pivio destra 4 subito a sinistra 4 in sinistra 4 inganciati sinistra 4 diventa 5 150 sinistra 5 lunga occhio subito a destra 5 lunga dentro ht 200 sporchissimo e poi niente alle a casa destra 6 sinistra 6 50 azione chicane intanto a sinistra 150 sinistra 6 subito a destra 6 subito a destra 6 destra 6 subito a sinistra 6 sta a destra stacca il cattello in sinistra 4 lunga pulito usa la strada via vai fuori bravissimo 200 sinistra 6 in sinistra 6 in sinistra 6 50 in sinistra 4 50 alle a casa destra 5 sotto 150 al paleo sinistra 4 chiude 50 alle a casa destra 5 50 destra 6 100 sinistra 6 lunga 80 destra 6 stacca a bivio sinistra 5 chiude 4 stai tutto sotto qua ingancati e fuori di là destra 5 lunga lunga chiude il paleo non entrare prima bravissimo dentro via sinistra 5 tutta 6 destra 5 e fine